La parla lontana Alta, altera, altezzosa Anoressica, capricciosa S'avvicina Si è nei fianchi Ancora distanti Si muove sinuosa Fido sottile, soffio di vita Cara bambina Si gira ondulando Sculetta, cammina Diventa piccina Traspare Scompare Solo il profumo per un attimo Sospeso Rimane Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti